La bandiera blu è caduta. Il porta bandiera nemico è qui. Bandiera rossa ritornata. Porta bandiera battuto. Bandiera in possesso. Presa la bandiera blu. Bandiera in possesso. Bandiera blu ritornata. Mantenere protocolli difensivi. Bandiera in possesso. Bandiera in possesso. In arrivo. Bandiera in possesso. In arrivo. Vero los germo fru. In arrivo. Fuori, nemico. Presa la bandiera rossa. In arrivo. Presa la bandiera rossa. Bandiera prefiornata. Errore nel sistema. In arrivo. Fuori, nemico. La squadra blue se in. In arrivo. In arrivo. Chi è lento in la strada? Presa la bandiera blu. Bandiera in possesso. In arrivo. La bandiera blu è caduta. Mantenere protocolli difensivi. Errore nel sistema. Bandiera blu è caduta. Uccisione stradale. Odiato. Più, il piano. Si è l'albero. Chi è l'albero. In arrivo. Dicontro. In arrivo. Il porta bandiera nemico sta scendendo. La volta di me è in ritornata. In arrivo. Il porta bandiera nemico è qui. La bandiera rossa è caduta. Bandiera in possesso. Presa la bandiera rossa. Il porta bandiera nemico è qui. In arrivo. La squadra blu segna. In arrivo. In arrivo. Presa la bandiera blu. Presa la bandiera rossa. La bandiera rossa è caduta. Bandiera rossa ritornata. Danno collaterale. Bandiera in possesso. Ti copro io. La squadra rossa vince la partita. La squadra rossa. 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 La squadra rossa.